Il tempo fa marcire tutto, Booker. Anche la speranza. Stavo venendo. Songbird. Ti ferma sempre. Sì, ma avrei trovato un modo. No. È troppo tardi per me. Ti ho portato qui per il tuo bene. E il tuo e il suo. Ecco. C'ho preso, sì. Era lei che caricava a casa, altro che Comstock, Dio Cristo. E ci ho preso, sì. Ogni volta che lui provava a caricare, moriva. Cioè, perché giustamente è un punto infinito in mezzo ai fulmini con un piccione assassino. Booker, che cazzo può fare? E lei mi sa che ci sta apporgendo adesso la canzone per metterlo dentro la gabbia. Minchia, sta cosa è bella però vederlo. D'altro 1984. Ma raga, ma... Ma state capi quanti anni sono passati.